3, veloce, secca, questa, per Siora, sinistra 4, forse, piena, lunghezza 60, per destra 4, piena, 70, aspetta, sinistra 3, veloce, lunga, e 60, destra 3, occhio, lascia 80, destra 5, piena, lascia 80, 5, piena, 80, dai che siamo alla fine, Siora, sinistra 4, 60, destra 3, occhio, sinistra 3, occhio, lascia 50, tornante sinistro stretto, per destra 3, occhio, 80, sinistra 5, 30, 5, 30, tornante destro stretto, e destra 5 per sinistra 6, 70, tornante sinistro strettissimo, 70, destra 5, piena, 70, tornante destro stretto, 70, ritardo di 50, tornante sinistro stretto, per destra 3, piena, lascia 60, destra 3, secca, forse, piena, e sinistra 5, lunga, per tornante destro stretto, 70, 70, tornante sinistro, e sinistra 4, piena, sinistro, e 4, piena, 80, dai qua, destra 7 su 2, 80, sinistra 4, velocissima, doppia, 70, 70, tornante destro, tormante destro, per sinistra 4, piena, destra 4, piena, lunghezza 60, tornante sinistro, 60, sinistra 4, piena, lunghezza 60, per sinistra 3, 60, per 3, e destra 4, piena, 80, signora, destra 4, occhio, lunga, chiude in salita, chiude in salita, e destra 3, veloce, 50, 50, sinistra 4, secca, destra 4, piena, lunghezza 60, sinistra 3, occhio, ritardo di 30, al muro, destra 3, secca, lascia, questa, 60, destra 3, secca, 30, no, sinistra 2, 60, destra 4, piena, lascia 60, di nuovo, destra 4, secca, piena, 60, destra 4, per sinistra 3, 4, per 3, questa qua, per destra 3, piena, lascia 60, destra 3, destra 3, veloce, forse, piena, 60, sinistra 3, occhio, per no, destra 3, secca, e 50, destra 3, secca, e sinistra 5, piena, 80, sinistra 4, lascia quasi piena, 150, 156, a sinistra, chicane, destra 4, veloce, piena, 60, destra 4, occhio, e sinistra 3, veloce, lascia, 80, veloce qua, sinistra 6, piena, destra 6, piena, 80, sinistri, per destra 7, lascia, piena, 80, frena, destra 4, lunga, lascia, 150, sinistra 4, alla roccia, occhio, secca, 60, sinistra 4, piena, 80, destra 5, piena, 100, sinistra 5, 50, no, destra 3, vai, secca, sinistra 4, 40, sinistra 4, occhio, e destra 3, 80, imposta, sinistra 3, vai, 70, dai, destra 7, 3, 70, 7, lascia, 150, ritardo di 20, e destra 3, veloce, per sinistra 3, vai, e destra 3, vai, lascia, pieno, e destra 5, ritardo di 40, sinistra 3, veloce, secca, lascia, e sinistra 5, lascia, 70, sinistra 4, 60,